All'inizio del film ho visto il tuo nome Ed era scritto grande, grande E se tuo padre fosse ancora vivo sarebbe orgoglioso di te Sei sicura? Ma certo A vent'anni andai a studiare negli Stati Uniti A trenta sono tornato a Hong Kong E da allora Atao è sempre stata con me Guarda un po' che occhi Carino, eh? Tu non faccivi altro che piangere giorno e notte Vi portavo fuori con questa e smettevi di piangere Vado in una casa per un zaino, costa l'attento Stai tranquilla, te la pago io Te la pago io Pago io Stai pensando di sposarti? No Ti ringrazio di avermi portata a questa prima Stai pensando di sposarti